Bonjour les élèves. Hier, après notre vidéoconférence où j'étais vraiment contente de vous voir, on a un peu parlé mais on n'est pas arrivé à développer un cours de français. Donc, je vais vous préparer cette vidéo pour les vacances et donc pour la prochaine fois. Alors, on est dans l'unité où vous avez appris à parler de votre futur en disant quel métier feras-tu plus tard, je serai professeur. Et donc, je vais vous expliquer les futurs simples. Alors, on avait déjà vu les futurs proches l'année prochaine et on l'a révisé il y a peu de temps avec le verbe aller, je vais manger, je vais voir un film, etc. Mais nous avons aussi le futur simple, c'est-à-dire il futuro semplice comme en italien. Alors, donc, come si forma? C'est très facile perché bisogna partire dall'infinito del verbo e poi si aggiungono queste desinenze. Allora, non le ho ancora scritte, le scrivo adesso, se ci riesco, perché sapete che devo scrivere al contrario. Allora, prendiamo il verbo. Vabbè, intanto scrivo le desinenze. Allora, vediamo, devo scrivere al contrario, quindi. Allora, naturalmente si scrivono in un modo e si pronunciano poi in un altro. Alors, c'est pas facile. Poi abbiamo la E al contrario, la Z l'altra volta l'avevo sbagliata, quindi vediamo ora di non sbagliarla. E l'ultima, lo stesso. E voilà, ecco le desinenze. Ah, sì, l'ho scritte bene. Allora, così sono come si scrivono. Allora, e si pronunciano E, A, on e ont. Me le dico come sono scritte, I, as, a, ons, ets, ont. Se voi ci fate caso, vi dovrebbe venire in mente qualcosa che conoscete già. Pensateci un attimo e poi dopo ve lo dico. Manteniamo la curiosità. Quindi se ad esempio io prendo il verbo parler, i verbi della prima coniugazione che terminano in e, r, allora diventerà. Alors, je parlerai, tu parleras, il, elle, on parlera, nous parlerons, vous parlerez, ils parleront ou elles parleront. Va bene? Quindi queste desinenze, se le guardate bene, sono già un altro verbo. Quale? Il verbo avere. J'ai, tu as, il, elle, on a, nous avons, vous avez, ils, elles ont. Sono sia il verbo che le desinenze del verbo avere al présent indicatif présent. Ci siete? Quindi noi abbiamo qui il verbo parler, je parlerai, l'abbiamo già detto. Il verbo servir, je servirai. Prendre è un po' più particolare, ma è semplicissimo. I verbi che terminano in e, tolgono la e finale ed aggiungono le desinenze. Donc diventerà je prendrai, tu prendras, il, elle, on prendra, nous prendrons, vous prendrez, il, elles prendront. Ci siamo? Quindi ci dice i verbi in re,
perdono la E all'infinito prima delle desinenze del futuro. E la formazione regolare si applica ai verbi in era, tranne aller, envoyer, perché poi ci sono dei verbi irregolari che ce li avete accanto, ora li leggiamo, e quindi tipo andare sarà ire, gire, se pensate appunto all'italiano antico o al latino, il verbo ire è il verbo andare e ora poche persone, ma forse qualche persona un po' più anziana, qualche nonno, vostro bisnonno, dirà, oppure io l'ho risentito dire da qualcuno, sono ito, ito, quindi dal latino, e si diceva anche in italiano arcaico. Quindi ir è il verbo j'irai, tu iras, nous irons, on espère d'aller quelque part, nous irons en vacances, nous irons au parc, nous irons au supermarché, nous irons à l'école. E in questo momento abbiamo tutti voglia di uscire, vero? E quindi di utilizzare il verbo, dobbiamo usare questo futuro col verbo ir. Ecco, così vi darò da fare delle frasi su quello che vorrete fare e quindi delle frasi col futuro. Ir, appunto, non si dice, la regola si applica anche ai verbi in ir, però tranne venir, perché fa viendrait, quindi cambia, e quelli in re tranne être, che l'abbiamo già visto, come si dice il verbo essere, je serai, tu seras, eccetera, come in italiano, quindi è facilissimo. E il verbo fare, faire, perché diventa faire, come farò, diventa faire, je ferai, tu feras, eccetera. Guardiamo quindi, abbiamo il verbo essere, il verbo avere, il futuro, futur simple, e quindi je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Ora ho messo solo la terza persona maschile. Avoir, j'aurai, tu auras, il, elle en aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Quindi formazione irregolare è sempre la stessa, radice propria del verbo, più ai, as, a, ons, ets, ent, pronunciate poi meglio. E qua ci sono alcuni verbi irregolari, e quindi abbiamo il verbo aller, quindi la radice ir, donc j'irai, envoyer, envers, quindi diventa tu enverras, venir, viendre, il viendra. Vi dà degli esempi, alcuni ve li farò coniugare. Tenir, tiendra, nous tiendrons par exemple, faire, faire, vous ferez, être, ser, ils seront, avoir, auront, j'aurai, vouloir, voudre, je voudrais, questo l'abbiamo imparato, non abbiamo imparato il condizionale, ma è molto simile, la radice è la stessa. Quindi voudre, tu voudras, pouvoir, je pourras, il pourra, devoir, devre, nous devrons, recevoir, recevre, vous recevrez. E voir, vers, ils verront. Ad esempio, per il verbo vedere, siccome uno si può confondere, allora voi dovete pensare al vetro, questi avevo comprati ai bambini una volta al rientro da una gita a Roma sull'autogrill. Allora là, j'ai vers è il vetro e dal vetro si vede. Quindi il verbo voir al futuro fa je verrai con la radice vers come il vetro, quindi la radice è questa. Vediamo se questo funziona. Ma la devo scrivere al contrario. Allora, vers, devo mettere un'altra R, è la radice del verbo vedere. Mentre se voi pensate, oh mamma come l'ho fatto male, questo si vede che non è mio, non funziona bene. Vers vuol dire vetro, vuol dire anche bicchiere. Un verre d'eau, par exemple,
un verre d'eau, boire un verre vuol dire andare a bere qualcosa, quindi per non confondersi con verbo vedere, je verrai, perché ci può assomigliare a un altro verbo nostro italiano, quindi stiamo attenti, je verrai è il contrario, non è verrò, ma è vedrò, come il vetro, verre, il bicchiere, e invece je viendrai è verrò. Alors, on a fini, vi darò i compiti, quindi queste pagine ed altre ve li scriverò su WeSchool, sul registro elettronico. Alors, je vous souhaite des agréables vacances, un bon fin de semaine et reposez-vous, hein, et à bientôt, hein. Au revoir et joyeuse Pâques à vous et à vos familles. Au revoir, hein. Ciao.